I dati delle europee in provincia di Caltanissetta rispecchiano il risultato definitivo che vede in testa il Partito Democratico di Matteo Renzi con oltre il 40% di preferenze. Il partito del PD in provincia ha infatti conquistato 9.839 voti, ossia il 30,93%, a seguire Forza Italia con il 24,13%, ossia 7.676 voti, e terzo con un piccolo scarto il Movimento 5 Stelle che ha invece ottenuto il 23,86%, ossia 7.590 voti. A seguire sempre in provincia di Caltanissetta il nuovo centrodestra con l'8,20%, Meloni Fratelli d'Italia 4,06%, l'altra Europa con TSI Pras 3,68% e poi Green Italia 1,62%, Italia dei Valori 1,40%, Lega Nord 1,35%, Scelta Europea 0,52% e Io Campio 0,27%. Circa 109.000 gli elettori, ossia il 47,60% dei 22 comuni della provincia nissena, sui 229.020 diritto al voto che si sono recati alle urne per il rinnovo del Parlamento europeo, una percentuale più bassa rispetto al 2009, quando la percentuale fu del 53,05%. Ma entriamo nel dettaglio delle singole preferenze espresse dagli eventi diritto al voto in provincia di Caltanissetta. Per il Partito Democratico la più votata è stata Caterina Chinnici con 2.605 preferenze, seguita da Giovanni Fiandaca con 1.083 voti e Marco Zambuto con 995 voti. Per Forza Italia, secondo partito in città per le europee, il più votato è stato Gianfranco Micicchè con 973 voti, seguito da Salvatore Domenico Antonio Pogliese, 449 voti e Innocenzo Leontini 381 voti. Mentre per il Movimento 5 Stelle in città il più votato è stato Ignazio Corrao, 823 voti, seguito da Antonella Di Prima, 746 voti e Michela Stancheris, 639 voti.